Hellas Verona Juventus 2-1 Le pagelle Silvestri 6, Ramani 5 e mezzo, Gunter 6, Kumbulla 6 e mezzo, Faraoni 6 e mezzo, Amvrabat 7, Mikol Veroso 6, Verre 6, Lazovic 6, Pessina 6 e mezzo, Zaccagni 5 e mezzo, Pazzini 7, Burini 7, Juric 6 e mezzo Juventus, Chesni 6 e mezzo, Quadrado 6, Delight 6, Bonucci 5, Alexandro 6, Bendancur 6, Pjanic 5 e mezzo, Rabiot 5 e mezzo, Douglas Costa 6, Ramsey 6, Higuain 5 e mezzo, Dybala 6, Cristiano Ronaldo 7, Sarri 6